Salve a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovo video Allora, sostenete questa live reaction con tanti like, condivisioni e commenti e iscrivetevi al canale che in questo periodo sta andando alla grande per quanto riguarda le iscrizioni perché io non sono ancora in condizioni perfette per fare una live reaction ma ho detto, c'è Milan-Fiorentina, la faccio speriamo che il Milan mi dia una mano e che non sia uno sfogo dopo i 90 e passa minuti parte la Fiorentina, tra poco il calcio d'inizio c'è il caso Camarda, è convocato, se entra in campo sarà il più giovane esordiente di sempre in Serie A per il momento almeno è iniziata nooo, che steve un cross, Calabria passala qua dai angolo teo vaffanculo nooo, non c'è niente non c'è niente perché hai tirato passalo giusto per il bucare perfetto passalo c'è la Iovici libero scuota sottina arrivando Piraghi sfida Calabria l'amore bisogno di un radocchio rimanetano 5-10 cross morbido copica arriva prima di buon avventura ma c'è calcio d'angolo per la Fiorentina mamma mia buona nooo giù Sì, rigore, rigore Grandissimo Jovic Grandissimo Jovic Grandissimo Jovic Ha fatto una cosa buona Ha fatto una cosa buona Bravo Luca Bravo Luca Teo Prima Luca e poi Teo Ma comunque bravo Luca Fernandez guadaglia rigore Ho paura ragazzi Matteo Teo ho paura Teo Hernandez contro Terraciano Vai Teo Vai Teo Facci sognare Vai Teo Sì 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 Finito il primo tempo Dobbiamo continuare così e fare anche meglio È iniziato il secondo tempo dai ragazzi Non voglio i secondi tempi delle ultime partite per favore Dai ragazzi dai ragazzi No Megnan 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 Su Lucas Beltran Dritto sul pallone Dritto sul pallone Mike Che è fermato lui perché ha sentito probabilmente un problema Infatti Calabria Come ha sentito un problema Oh Non facciamo scherzi Non facciamo scherzi Non facciamo scherzi Che bella notizia per il Peggior dato di infortuni del nostro campionato Cambiare i preparatori atletici No No Dai è una bella azione Carabria Oh Bravo Musa Bravo Musa Dai Tchucu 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 No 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 Tomo Profic Bravi Via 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 Ripartire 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 Dai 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 Chris No Così No Così Oh Mamma mia Via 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 Amma mia Tiro deviato E scheggiato il palo Mamma mia Deviazione di Tomori Decisiva Parisi Parisi Nico Cross Fuori Calcio Dio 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 Giusto così Ha toccato prima il corpo e poi il braccio Dio Tiro di Bello Ma vai affanculo Ma dai Prima ti ho detto bravo E ora sbagli questo Ma dai Ma chiudevi la partita E facevi il tuo primo gol In maglia rossa nera contro la tua ex squadra Ti dicevamo bravo Invece no Tu vuoi prenderti gli insulti Fai trega marda Dio Occasione enorme Ho detto che non devo urlare Gomale Mamma mia Ha rischiato l'autodoro Ragazzi Si fa la storia Francesco Camarda Con la numero 73 Entra All'82 e 40 Più o meno 83 praticamente E È il più giovane esordiente della serie A Di sempre Ed è il primo 2008 Nella top 5 campionati europei A esordire A entrare in campo Francesco Camarda All'ottantatresimo minuto Mamma mia Mamma mia Francesco Camarda Ci ha No Mamma mia Meno Esce Bonaventura E fai bene così Bravo Jack Angolo per la Fiorentina Porca tronca Niente Secondo il 2 Ma abbiamo giocato Mamma mia Mamma mia Mia Di faccia Credo di faccia Mandragora Mandragora Boom Sbà Di faccia Di faccia Ci ha messo la faccia Megnan ci ha messo la faccia Boom Sempre La Fiorentina È stata a millimetri Dal pareggio Che per occasioni Anche creata Nel secondo Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Valtami che son di che hai fatto la live Perché Sta vedendo la partita Quindi immagina io Come cazzo Non è nella partita Sì l'ho fatta Dio Questo mezzo lo tengo Maiale Maiale Sì ciao Sì ciao Ciao No No Mamma mia Mignone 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 Non c'è più tempo Sì Porca P***a Esulto Però voi mi volete morto Perché nel secondo tempo Smettiamo di giocare sempre Voi Vi volete Morto